Ragazzi, buongiorno, siamo in sala d'attesa, abbiamo appena perso il traghetto per Gozo, quindi stiamo aspettando il successivo. Il nostro viaggio a Malta comincia oggi. Buongiorno Lesi. Buongiorno, chi si vede? Non ti aspettavo qui. Sono qui da mezz'ora. Buongiorno Lesi. Questo l'ha appena rifatto, non ti fa? Sì, se ne frega. Dopo quasi 20 minuti di traghetto siamo arrivati a Gozo. Bartolotti, nice to see you. Bartolini, How are you? Sì. Ah, subito la seconda colazione, Audrey? Sì. Ok. Sono rovinata la storia più Mi piace? Siamo all'interno della cittadella di Gozo, nel capoluogo di Gozo, Victoria, e stiamo girando per le sue stradine che sono, ve lo dico sempre, tutto bello, sono veramente belline. Sulla costa, nella zona dove sorgeva l'Azul Window, quell'arco in pietra che si gettava in mare, che purtroppo Madre Natura qualche mese fa ha cancellato dalla nostra vista. Sta pranzo. Filippo. Ragazzi, su, forza. A me sembra più polpo, lui ci dice calamaro. Sono arrivati i famosissimi ravioli di Gozo. Ma in Giappone fanno i gyoza, qui voi fate i gyozo? Ragazzi, sta diventando una battaglia contro Filippo che ci sta continuando a portare a mangiare. Comunque, tutto buonissimo. Com'è, come hai detto, buonissimo Filippo? Com'è buonissimo? Tired, good. Allora ragazzi, è finito anche questo pranzo devastante e adesso stiamo andando verso Comino. Ciao Bartoletta! Ragazzi, siamo su questa barchettina, siamo appena tornati a Gozo, stiamo andando verso Comino per vedere la Laguna Blu e adesso stiamo per entrare in una grotta. L'acqua di Malta è pazzesca, veramente pazzesca. Poi ragazzi, siamo nella grotta di Monte Cristo. In verità avrebbe un altro nome, però l'hanno chiamata così per via del film che hanno girato in queste zone. Ciao ciao!
rock my boat when you hold me so tight. The world just disappears in front of my eyes. I'm telling you why, this ain't no madness. The smoke in the mirrors are memories, now the sun's gone down. Like a river rushing way up above. This ain't no sugar-coated love. Ragazzi, qui a Gozo una mini Azure Window è rimasta. Ragazzi, la giornata sta quasi volgendo al termine. Dopo quelli c'aveva l'obiettivo sporco. C'aveva l'obiettivo sporco. Non mi danno la possibilità di fare almeno 2 clip. Comunque ragazzi, dopo una bellissima giornata in barca fra Gozo e Comino, stiamo facendo l'aperitivo al caffè del mare, cioè nel regno proprio della Chillauta. Ma chi l'ha ordinato questo qui per me? Buonissimo, lo so dice anche senza assaggiarlo. Sicuramente la consistenza del budellino del top. Carpaccio è veramente ottimo. Lo so che ogni volta che mangio qualcosa dico sempre che è buono, ma semplicemente perché so scegliere i posti. Ma ragazzi, siamo nel centro della movida di Malta. E praticamente siamo a Peceville, un sacco di locali. Vi ricordo che stasera è lunedì sera, c'è veramente un casino di gente a giro. No, cos'è? What is this? Oddio, vodka Red Bull è la cosa che odio di più. Giù. Quella! Ma cosa avete fatto?